C'è anche un cinquantenne di Chioggia tra le 6 persone denunciate e una arrestata dalla Guardia di Finanza di Rovigo. L'indagine, che si è sviluppata tra le province di Rovigo e Venezia, con numerose perquisizioni, è partita dai sospetti delle Fiamme Gialle sulla richiesta di una società del Basso Polesine del settore ittico che nella fase più acuta della pandemia aveva chiesto e ottenuto un finanziamento garantito dallo Stato con il cosiddetto decreto liquidità per 450.000 euro, dichiarando di possedere i requisiti chiesti dalla legge. In base alla documentazione prodotta, la cooperativa vantava bilanci multimilionari e un'apparente rete commerciale presente sia in Italia che all'estero. Tuttavia, ottenute le risorse pubbliche, la cooperativa aveva iniziato a far registrare molteplici debiti per centinaia di migliaia di euro, non pagando o non restituendo la merce ricevuta. Dalle indagini è emerso che la cooperativa non aveva mai presentato dichiarazioni fiscali dal 2019 e per le annualità precedenti mai emesso fatture, e la struttura aziendale è risultata essere invece una realtà fittizia, priva di dipendenti e di struttura commerciale, gestita apparentemente da prestanome manipolati dall'esterno. Mente dell'attività illecita è risultato essere, secondo gli inquirenti, un cinquantenne originario di Chioggia, il quale ha presentato un bilancio falso per ottenere il finanziamento di 450.000 euro. Il Tribunale di Rovigo ha sequestrato anche beni, denaro e quote societarie per 500.000 euro. I reati contestati vanno dalla indebita percezione di erogazioni a danno dello Stato alla truffa plurima aggravata continuata, alla bancarotta fraudolenta e all'autoriciclaggio.